Giulia Cecchettin, Giulia Tramontano, Miriella Anastasi, il sondaggio shock in una chat di classe poi cancellata di alcuni studenti di una scuola superiore del Bassanese. Picchia e rapina la moglie dalla quale si sta separando, la figlia minorenne chiama i carabinieri e lo fa arrestare, successo a Caorle, bloccato un 44enne. In un video il pericoloso lancio dal viadotto della A27 sul Fadalto di due cittadini francesi atterrati con il paracadute, entrambi sono stati denunciati. Corsa alle regionali, continua il toto candidato presidente, se nel centro-destra continua la tensione tra le parti, nel centro-sinistra spunta l'ipotesi dell'ex sindaco di Bassano che si dice pronto alla chiamata. Entra nel vivo la 96esima adunata nazionale degli alpini, 400.000 persone a Biella, migliaia le penne nere dal Veneto, il viaggio dei nostri inviati tra festa e tradizione. Stasera alle 21 lo speciale alpini con il racconto in diretta dai nostri inviati e domani dalle 7:30 e per tutto il giorno lo sfilamento delle penne nere fino al passaggio della Stecca. Buonasera e ben ritrovati con l'edizione del Veneto dei nostri telegiornali. In primo piano il sondaggio shock apparso in una chat di classe di un istituto superiore del Bassanese. Tema femminicidio. Chi si meritava di più di essere uccisa? Giulia Tramontano, Mariella Anastasi, Giulia Cecchettin. È l'aberrante sondaggio apparso in una chat di classe in una scuola superiore bassanese, poi cancellato. Una cosa da mettere i brividi perché è riferito a 3 femminicidi, a morti di 3 giovani donne per mano di compagni, mariti, ex fidanzati. Episodi di cronaca nera che hanno agghiacciato buona parte dell'opinione pubblica, ma forse non abbastanza se dei ragazzi si permettono di scherzare su realtà drammatiche come quelle toccate in sorte alle 3 vittime di questa società patriarcale di cui ancora troppi vogliono negare o minimizzare l'esistenza. Perché l'hanno fatto? Volevano sentirsi grandi? Che messaggio volevano lanciare? Come si vede dallo screenshot che ci è stato girato, di cui abbiamo adeguatamente accertato l'autenticità e di cui abbiamo oscurato qualsiasi riferimento personale, sul piatto non c'è soltanto la questione del sondaggio, ma anche il fatto che ci sia stato chi ha risposto e ha dato una preferenza, decidendo quindi chi delle 3 avesse meritato di essere massacrata. Terribile, considerando ad esempio che Cecchettin, quando è stata ammazzata con 75 coltellate, aveva appena una manciata di anni in più di chi si è permesso di scherzare e fare battute in una chat di classe su tanto orrore, tanto dolore, tanta angoscia. Non è possibile stare zitti, far passare come una bravata sotto traccia una cosa come quella accaduta in uno degli istituti superiori di Bassano, perché significherebbe essere conniventi, appoggiare tacitamente questo pensiero, senza tralasciare il fatto che le compagne di classe degli autori di questo messaggio si sono sentite fortemente turbate, come ci hanno confidato alcune di loro in privato. Con ogni probabilità i dirigenti della scuola saranno informati dell'accaduto e torna più che mai di attualità la necessità di specifiche lezioni sull'educazione all'affettività per far capire davvero ai nostri figli e alle nostre figlie cosa significa rispetto. E a Caorle una ragazzina minorenne ha fatto arrestare il padre 44enne per lesioni e rapina nei confronti della mamma della ragazzina. Rapina, lesioni e violazione di domicilio verso la donna da cui si sta separando. Sono le accuse nei confronti di un 44enne di origine straniera, residente a Caorle, arrestato dai carabinieri di Portogruaro nelle scorse settimane su segnalazione della figlia minorenne dell'uomo. Secondo quanto ricostruito dagli investigatori, poco prima del loro intervento, il 44enne era già entrato nell'abitazione della donna e al termine di un litigio l'avrebbe aggredita fisicamente, sottraendole con la forza il passaporto e 2 cellulari prima di essere allontanato. Non contento, si sarebbe ripresentato nelle ore successive, pretendendo di entrare nuovamente in casa. I carabinieri giunti sul posto, infatti, l'hanno sorpreso mentre colpiva con veemenza il portone del condominio. Una volta ricostruito il quadro complessivo e rilevati gli indizi di colpevolezza, l'hanno arrestato. Nell'udienza di convalida, il giudice ha disposto nei suoi confronti gli arresti domiciliari con applicazione del braccialetto elettronico presso la propria residenza. Un episodio non circoscritto, quello dello scorso 15 aprile. Più volte in passato il 44enne si sarebbe reso protagonista di condotte violente e moleste mai denunciate dalla donna. Omicidio di Castelfranco, il video dell'aggressione controllato frame per frame ed è giallo sui coltelli utilizzati.
Di certo c'è il coltello sporco di sangue ritrovato sul posto subito dopo il delitto di Lorenzo Cristea. Questa è una delle armi utilizzate durante la rissa terminata in tragedia. Ma molti sono gli interrogativi. Ad avere le lame solo i 2 giovani nordafricani arrestati? Nel video si noterebbero dei particolari da identificare. Sì, i frame che sono stati diffusi dalla procura lasciano intendere che alcuni di loro, forse non il povero Lorenzo, ma alcuni di loro qualcosa in mano avessero. In questo momento non siamo in grado di stabilire cosa possa essere, cosa potesse essere. Speriamo che l'ottimizzazione dei filmati, ove possibile, consenta di identificare questi oggetti. Nella rissa sono stati accoltellati 4 giovani, uno è morto poco dopo l'arrivo in ospedale. Badr però delle armi in genere ha parlato. Ha parlato, su questo mantengo un riservo professionale. Quello che riferisce, questo posso dire se non nello specifico, è che è diverso la ricostruzione anche con riferimento alle armi rispetto a quella che in questo momento è la tesi accusatoria. Insomma, alcuni aspetti di questa terribile vicenda sono ancora da ricostruire. Il gruppo italo-rumeno, dopo la lite in discoteca, sarebbe salito in auto per tornare a casa, ma lungo la strada ha incontrato i 2 giovani di origine marocchina. L'inevitabile è accaduto. I ragazzi sono scesi dalle auto ed è iniziato lo scontro. Calci e pugni, poi sono spuntate le armi. Entrambi gli arrestati hanno dato la stessa versione. Siamo stati aggrediti e abbiamo temuto per noi. Loro erano in tanti. Nello studio dell'avvocato Crea l'incontro con i familiari di Badr Rouaji. C'è ovviamente uno sconforto determinato dal fatto che il figlio è accusato di un grave reato e si trova in uno stato di detenzione. Poi proprio come genitore, non soltanto del figlio detenuto, ma anche di altri 4 figli, ovviamente si sono immedesimati immediatamente nella posizione, nello stato d'animo dei genitori del povero Lorenzo, e ovviamente da genitori non possono che provare sofferenza anche nei confronti dei genitori per questa tragica scomparsa. Lunedì l'esame autoptico sul corpo della vittima, mentre si attendono gli accertamenti su 2 coltelli trovati. Intanto i video e le immagini tornano sotto la lente di ingrandimento. L'imperativo è chiarire cosa sia avvenuto in via Pagnana e perché un giovane di 20 anni è morto dopo una serata in discoteca. C'è un altro video che sta facendo molto discutere in queste ore, è quello del pericoloso lancio dal viadotto della A27 sul Fadalto di 2 cittadini francesi atterrati con il paracadute. Entrambi sono stati denunciati. Ore 10 del mattino, lancio con il paracadute dal viadotto dell'A27 a Vittorio Veneto. 2 le vele che si aprono in successione e accompagnano lentamente a terra i soggetti che, superate le barriere laterali dell'autostrada, si sono qualche istante prima lanciati nel vuoto da un'altezza di una 60ina di metri. La scena non solo viene filmata da un residente, ma anche immediatamente segnalata alle forze dell'ordine. Al comando di polizia locale è giunta questa segnalazione di questi lanci di paracadute nella zona del Fadalto, quindi dal cavalcavia dell'autostrada Vittorio Nord, e i nostri vigili sono intervenuti immediatamente identificando queste persone, che sono 3 adulti di età compresa tra i 40 e i 50 anni, 2 di origine francese e un veneziano. A lanciarsi sono stati 2 cittadini francesi. Il veneziano sarebbe stato invece l'organizzatore dell'iniziativa. I vigili, impegnati in un servizio di controllo del transito di moto sul Fadalto, sono arrivati dopo qualche minuto sul posto, mentre gli autori del pericoloso volo stavano ancora ripiegando le vele. I 3 sono stati tutti identificati e condotti in comando. I 2 francesi sono stati denunciati a piede libero per attentato alla sicurezza stradale, mentre sarà la Polizia di Stato, con competenza su quel tratto autostradale, a contestare loro una serie di infrazioni amministrative. Inutile dire che il lancio non era stato in nessun modo autorizzato. Mi sembra alquanto grave l'azione messa in atto, nel senso che oltre ad mettere a repentaglio la propria vita, queste azioni, questi lanci dal cavalcavia mi sembra possono anche provocare danni e disservizi a quelle che sono le utenze dell'autostrada. La politica ora, corsa alle regionali, continua il toto candidato presidente.
Io ho detto ai diretti interessati, non ho timore di dire a tutti che se serve sono a disposizione, ben sapendo che ci sono moltissimi altri nomi, tutti quanti assolutamente con capacità, competenze, capacità anche di raccogliere consenso, per cui onoratissimo e a disposizione e sono pronto a mettermi in gioco. E se alla fine il centro-sinistra puntasse davvero sul volto civico? L'ex sindaco di Bassano del Grappa e attualmente consigliere comunale è ormai nei radar alla voce candidato governatore. Quantomeno non c'è timore di un no grazie stile Antonella Viola o Achille Variati o di una autocandidatura all'Andrea Crisanti finita nel vuoto per scarso appeal. Poletto si dice pronto, se serve, ed è uno dei nomi, civici o meno, emersi in questi giorni di febbrile caccia alla guida per le regionali. Come quello dell'ex capogruppo del PD in regione Stefano Fracasso o quello sempre in ballo dell'attuale capogruppo a Palazzo Ferrofini, Vanessa Camani, che però puntualizza. Io faccio il capogruppo in Consiglio regionale, ho intenzione di farlo al meglio del mio impegno e delle mie possibilità fino all'ultimo giorno di legislatura e poi toccherà invece ai gruppi dirigenti del Partito Democratico e della coalizione individuare il candidato o la candidata migliore, ognuno fa il suo mestiere, insomma. La pressione è forte per la capogruppo, almeno da chi vorrebbe un volto identitario di partito, anche se per gli altri il campo largo avrebbe bisogno di un nome più ecumenico. Ci sono molti movimenti civici, alcuni già presenti negli anni scorsi, altri nuovi, carichi di freschezza e di novità. Credo che si debba avere attenzione nei confronti di tutte queste forze politiche, perché ora più che mai, ma io ne sono sempre stato persuaso, bisogna cercare sempre l'unità. E poi c'è il centrodestra dei coltelli affilati e dei sorrisi diplomatici che nascondono i veleni. Ed è sempre un balletto tra i meloniani, che potrebbero mettere sul tavolo Raffaele Speranzon, Elena Donazzan o Luca De Carlo, e il carroccio targato Alberto Stefani, altri big ormai quasi fuori dai giochi. Io sono sindaco della città di Treviso, sono tanti gli impegni che mi sono preso con la mia comunità e quindi il mio impegno è totalmente rivolto alla città di Treviso e ai trevigiani. Sono convinto, come ha detto il segretario Stefani, che alla Lega spetterà la presidenza della Regione Veneto. Più defilata, ma sempre presente l'ipotesi Forza Italia con Flavio Tosi. Mai come ora si attende il vertice Meloni-Salvini-Tajani per chiudere una partita delicatissima e chissà che la prevista visita della Premier a Venezia il 20 maggio prossimo per il Festival delle Regioni non possa dare le indicazioni chiave. L'unica certezza nell'incertezza è che alla guida di Palazzo Balbi non ci sarà più Luca Zaia, sul cui futuro restano in piedi le ipotesi corsa a sindaco di Venezia o ministro del turismo al posto di Daniela Santanchè. Quella del CONI è invece una partita chiusa, meramente per questioni di date. Lo ha confermato il presidente uscente Giovanni Malagò a Trieste. C'è anche un dato di fatto che le elezioni del Comitato Olimpico sono il 26 di giugno, non mi sento di aggiungere altro. E allora a Zaia non resta che vivere alla giornata. Day by day, step by step, come dicono gli inglesi, giorno dopo giorno, gradino dopo gradino, alla fine si capirà quale sarà anche l'attività che andrò a fare. La donata degli alpini ora è entrata ufficialmente nel vivo, 400.000 persone a Biella, migliaia le penne nere dal Veneto. Colleghiamoci dunque con il nostro Lucio Zanato in diretta da Biella con la collaborazione tecnica di Alberto Pivetta. A te Lucio, buonasera. Buonasera Marta, buonasera ai telespettatori di Antenna 3. È vero, siamo a Biella, veneti a Biella, ma ci sono anche dei veneti di Biella che vivono a Biella. In questo caso abbiamo Emanuele Zanin, che è il capogruppo degli alpini di Occhiepo Superiore, dove noi questa sera trasmetteremo anche il concerto. Zanin, cognome veneto. Intanto buonasera a tutti, sì, cognome veneto come potete ben capire. Io ho 4 nonni come tutti, 2 della provincia di Padova, esattamente di Monselice, 2 della provincia di Rovigo, Contarina, Taglio di Po. I miei nonni sono emigrati qui negli anni 50, i miei genitori sono già nati qui e ci siamo ormai integrati nel tessuto sociale biellese senza nessun problema e accolti negli anni 50 veramente a braccia aperte. Insomma, un bel esempio di integrazione ma anche un bel esempio di operatività. Pensate che questo capogruppo si sta muovendo, il gruppo non è grandissimo, però state facendo veramente i miracoli
miracoli, perché avete accolto sostanzialmente 900 alpini, abbiamo fatto anche il servizio quella volta, 900 alpini su una popolazione di 2000 abitanti circa. Esatto, circa 2000 abitanti, qui ad Occhiappo Superiore, invece il gruppo alpini di Occhiappo ha circa una trentina di iscritti. Però quindi... pochi ma buoni, come si dice. Pochi ma buoni. Grazie al capogruppo, andiamo velocemente qui verso la chiesa di Santo Stefano, perché Viola Nardi, che è la detta stampa dell'Ottetto, ci racconta questa sera cosa sentiremo nel corso della diretta. Vi ricordo, dalle ore 21 rigorosamente in diretta fino alle 23 a Biella, per raccontare la serata della Dunata. Questa sera racconteremo il viaggio della speranza, il viaggio verso la speranza, il viaggio verso un mondo in pace, senza guerre, tra canti alpini e anche i canti di De André. Bene, allora adesso vi facciamo sentire un accenno di uno dei canti, perché l'Ottetto sta provando all'interno della chiesa, e poi il nostro Alessandro Granziera lancerà il servizio che abbiamo presentato, che abbiamo preparato oggi pomeriggio per voi. Un bar di penne nere ieri sera al villaggio degli Alpini di Biella, a dimostrazione del grande abbraccio di Veci e Boce per la città piemontese. Ma già questa mattina di buon'ora tutti erano operativi al bar. Colazioni col sorriso che hanno colpito anche chi vive per la prima volta una donata alpina. Top, super. Abbiamo la prima esperienza, ma top di gamma. Ma è quando entri negli accampamenti che percepisci lo spirito della comunità riunita sotto il cappello con la penna. Quindi lì adesso cosa state preparando? L'acqua per la pasta asciutta, facciamo la matriciana oggi. Sono appena le 9. Ma bisogna prendersi per tempo. Per quanta gente la fa? Saremo in 35. In quanti siete qua? Ma una trentina finora. Visto così sembra quasi di entrare in caserma. Sì. Sì. Un po' di nostalgia. Un bel po' di nostalgia. Nostalgia canaglia. Bravo. Cortili, piazzali, ma anche immobili offerti agli alpini da diversi imprenditori biellesi. Possiamo dire che lei è proprio il ponte tra Biella e il Veneto e Schio. Sì. Perché? Perché io sono di Biella, però vivo con la mia famiglia a Schio da 10 anni per lavoro e faccio scuola a Biella a Schio, e allora ho messo a disposizione quest'area per gli amici alpini veneti. Ma la donata è anche l'occasione per spolverare piccoli tesori come questa Bianchi anfibia progettata per gli alpini e ricordare momenti unici della propria giovinezza. Ho fatto il militare a Fetre in officina. Quindi la moto l'ha riparata più che guidarla? Sì. Più difficile riparare una moto o un CM52? No, praticamente i camion li mandavano tutti a Belluno e di a Fetre facevo niente. Oppure ricordare un grande alpino come Giancarlo Gentilini. Domani sfileremo anche, con una dedica speciale, di sfilare assieme con lui. Per lui era un grande alpino, un grande uomo, un grande personaggio. Accampamenti dove si condivide tutta la precarietà del momento e tutto in allegria, e anche con molte donne. Tutti uomini? Tutti uomini, ma anche donne? Bene. Le donne come sono trattate dagli alpini? Bene. Come un fiore. Gli uomini a sfilare, le donne a lavorare? Sì, bello, bravo. A festeggiare. No, ma anche gli uomini sono bravi, non solo le donne, anche i nostri uomini. I nostri alpini sono bravissimi e ci danno una mano in tutto. Siamo qui per stare insieme e festeggiare. Adunate che hanno anche il potere di rinsaldare i matrimoni. No, il problema è che qui ci sono poche donne e tanti alpini. E il resto come funziona? Qui i matrimoni si rinsaldano o si risolvono? No, finora nel nostro gruppo è andato tutto bene, si sono sempre rinsaldati, siamo sempre stati bravi, siamo tornati a casa tranquilli, pacifici. Anzi, ritorni dopo 4 giorni che non sei a casa, che non hai moglie, figli e tutto, quando ritorni a casa sei più motivato.
Stasera dunque dalle 21 lo speciale Alpini con il concerto in diretta fino alle 23 e poi domani la giornata clou con la diretta dalle 7:30 del mattino per tutto il giorno ed il racconto dello sfilamento delle penne nere fino al passaggio della stecca. Come sempre potete inviare i vostri messaggi in diretta. Il TG di Treviso domani sera andrà in onda al termine della diretta dedicata agli alpini ed è tutto per questa edizione. Grazie per essere stati con noi. Subito dopo la sigla al meteo con le previsioni del tempo. Arrivederci.